Sento in forma e stringo i denti, ogni mattina 60 pegamenti, lavoro lo spesso, accumulo i miei occhi, devo risparcare per comprare le punizioni. Sento in forma e stringo i denti, ogni mattina 60 pegamenti, ogni mattina 60 pegamenti, lavoro lo spesso, accumulo i miei occhi, devo risparcare per comprare le punizioni. Sento in forma e stringo i denti, ogni mattina 60 pegamenti, ogni mattina 60 pegamenti, lavoro lo spesso, accumulo i miei occhi, devo risparcare per comprare le punizioni. Sento in forma e stringo i denti, ogni mattina 60 pegamenti, ogni mattina 60 pegamenti, lavoro lo spesso, accumulo i miei occhi, devo risparcare per comprare le punizioni. Sento in forma e stringo i denti, ogni mattina 60 pegamenti, lavoro lo spesso, accumulo i miei occhi, devo risparcare per comprare le punizioni. Sento in forma e stringo i denti, ogni mattina 60 pegamenti, lavoro lo spesso, accumulo i miei occhi, devo risparcare per comprare le punizioni.